stamattina, quando siamo partiti io e Ivan. Vi lascio il video di PS3, parte alta e Pinera completa. Oggi, come potete vedere, giornata di pioggia. Vi lascio il video. Aspetta. Io. C'è stato un problema di percorso. Fammi vedere un attimo la ruota. No, ho dovuto smontare la ruota. Ma vai a cagare. I perri non si stringono? No, è un option. È un option. Sì. Madonna. Pensavo peggio. Oh!